I like that, I like that, I like that, I like that, I like that Da quand'è che non ti fai dare una lubrificata? Oh, non posso risponderti ora, dai, c'è qui la mia sorella mia Piantala Fender! Fermo, forse sentirai solletico Noi non ci siamo ancora presentati, io sono Fender, facevo il paraurti ma ho perso il lavoro quando sono venuto in città Copperbottom, Rodney Copperbottom Spiegami una cosa, com'è che ti ho trovato nella spazzatura? Ecco, vedi, oggi ho provato a incontrare Beagle Beh, se lo trovi, digli che abbiamo veramente bisogno di lui Ha sempre aiutato i robot come noi Ho saputo che gli hanno fatto le scarpe e aspettano che noi cadiamo a pezzi Ecco, dovrebbe andare Guardate, mi ha riparato il collo! La spazzola! Spazzola? Un consiglio, via! Ma che problema c'è? Vedi, se sei fuori produzione, come Fender Ehi! Ti spazzano via e ti portano alla rottamazione Dove vieni smantellato, fuso e trasformato in tutt'altra cosa Vuoi dire? Già Spazzola Ehi tu! Hai superato un modello superato e non l'hai visto! Na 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 Ops Fender, scappa! Ha! Oh-Oh-Oh! Ha! Na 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 nao Grazie a tutti.